It doesn't matter whether you're black or white or Hispanic or Asian. You can make it here in America if you're willing to try. Le luci della vittoria indugiavano ancora sul palco di Chicago. Il popolo di Obama, inebriato dalle sue parole, ballava sulle note di Stevie Wonder. Ma già tuonavano i cannoni, annuncio di guerra. Guerra, sì, perché lo scontro tra i due fronti ha assunto all'indomani del voto i caratteri più chiari di sempre. Su un fronte la finanza, che dal fortino di Wall Street ha speso miliardi e ha votato per Romney, ma ha perso. E i banchieri sono arrabbiati. I miliardari ora hanno paura. Ecco perché i loro cecchini in doppio petto hanno lanciato subito la minaccia più temibile. Obama, attento, ti togliamo la tripla A, hanno urlato Fitch e Moody's, le agenzie di rating. Un po' sdentate, ma ancora aggressive, sanno che Obama non può permettersi un'America in serie B. Sull'altro fronte di guerra, i movimenti dal basso, gli immigrati, le donne, gli operai, i giovani, i neri. Loro hanno votato massicciamente per Obama, con meno illusioni di 4 anni fa, è vero, ma con molta più urgenza di allora.